Canti e danze di popoli lontani ma sempre più vicini, uniti in un unico linguaggio, quello dell'estate internazionale del folklore del Parco del Pollino, 36esima edizione che ieri nella centralissima piazza municipio di Castrovillari ha regalato un assaggio dello spettacolo di tutti i gruppi partecipanti alla kermesse. Polonia, Messico, Serbia, Cile, Senegal, Spagna e Italia con il gruppo ospitante la kermesse città di Castrovillari. Eh sì, c'è un bel colpo d'occhio, tanto colore, tanta allegria, tanta voglia di divertirsi, tanta voglia di ritornare nuovamente sullo scenario dell'estate internazionale del folklore del Parco del Pollino e questi meravigliosi gruppi che dietro di me fanno veramente una bellissima cornice. Sul palco le danzatrici del progetto CEA e alcuni componenti dei gruppi diretti dalla coreografa Tilde Nocera hanno impreziosito la serata dando il benvenuto al popolo del festival. Danzare, cantare e ritrovarci insieme parlando una lingua universale che è la danza. Un evento organizzato dall'associazione culturale EIF Direzione Artistica di Antonio Notaro inserito nel brand Castrovillari Città Festival. La serata a cui ha portato il saluto l'assessore al turismo Ernesto Bello si è aperta con la tradizione folclorica polacca fatta di piccole leggende e dall'allegria popolare della gente di questa fertile terra. Dalla Polonia al Messico con la magia e colori la passione che ha catturato e coinvolto il popolo del festival con le danze e le musiche dei mariachi, passando per le danze tipiche, le musiche popolari autentiche stilizzate che costituiscono le mille sfaccettature del popolo serbo e dell'ex Jugoslavia in generale. E poi la cultura popolare cilena, un mix coloniale indigeno, una variazione di diverse tradizioni che si sono mescolate con il passare del tempo, come quella dei tempi precolombiani e quelle che sono arrivate al tempo delle colonie per mano degli spagnoli. Lo spirito che danza insegne Amalia dell'Africa occidentale, dove la musica dei tamburi ha seguito la melodia di una serata magica, mistica e importante, che si è miscelata al folklore andaluso della danza spagnola come il flamenco, accentuato dalla vivacità dei tipici vestiti a balze, dai fiori che adornano le loro capigliature e dal suono delle nacchere. Un viaggio nel segno dell'integrazione delle etnie e delle loro culture. Questa è l'estate internazionale del folklore. Castrovillari, città!